Piano casa come razionalizzazione di un ambito dove il caos legislativo, con le conseguenti e discutibili situazioni applicative, le irregolarità e gli abusi sono stati troppo a lungo all'ordine del giorno. Se ne è parlato durante Smart Geo Oikos, manifestazione promossa dalla Regione Veneto alla Fiera di Verona, incentrata sui temi del risparmio energetico e dello sviluppo sostenibile del territorio, all'interno, a sua volta, di una più ampia rassegna denominata Smart Energy Expo. 60.000 gli interventi di miglioramento nel territorio, favoriti dalle disposizioni normative in materia per migliorare la qualità energetica dei fabbricati veneti. Il piano casa ha come sua cifra particolare la possibilità di rispondere a delle esigenze contingenti dei nuclei familiari, nel senso che il consentire l'evoluzione, l'ampliamento dell'alloggio mi dà possibilità di corrispondere alle esigenze della famiglia e garantire la permanenza della gente nel proprio alloggio. Senta, è una pagina rivoluzionaria in qualche modo anche della storia del Veneto, perché è un piano casa che è destinato ad essere convertito in vera e propria legge regionale. Certo, una svolta nella pianificazione e nelle modalità di governo della disciplina urbanistica. In che senso? Nel senso che si è sempre pensato a garantire l'edificabilità, disciplinare l'edificabilità dei suoli, mentre adesso diamo la possibilità agli edifici di ampliarsi ex legge, non più attraverso il piano, ma la legge dice ti puoi ampliare del 20%, riconoscendo all'edificio l'esigenza e non la rendita al suolo. Senta, non vogliamo fare gli avvocati del diavolo per concludere, ma non è che in qualche modo si vada a confliggere o a contrastare quelli che sono gli interessi legati al mattone, per cui pensiamo alle imprese di costruzione? Direi di no, nel senso che adesso come adesso il mercato è spaventosamente fermo e il solo fatto di consentire per legge di poter intervenire sugli edifici, fare degli interventi che, come abbiamo visto, mediamente potrebbero smuovere nella globalità, non mediamente, una ventina di miliardi di euro è una cifra assolutamente importante per la nostra economia. Per concludere, anche agevolazioni ovviamente per chi applica questa legge. Assolutamente sì, agevolazioni in termini premiali per l'utilizzo di fonti energetiche rinnovabili e per le prime case, riconoscendo nella prima casa uno degli elementi fondamentali dei diritti dei cittadini veneti.